Vecchia Roma sotto la luna non canti più, gli stornelli, le serenate del gioventù, e il progresso da fare. Roma scanzonata è un resita, chiamiamolo resita allora. In realtà è un concerto di canzoni, un racconto attraverso la musica de un po' di Roma. Sarò sul palco insieme a tre musicisti bravissimi. Ho cercato di scegliere le canzoni più significative, ogni tanto ce ne metterò pure qualcuna in mezzo delle mie. E in maniera scanzonata ci faremo questo percorso dentro Roma, con canzoni tipo e il barcarolo va controcorrente, e quando canta lei cosa risente? Me voglio sperde giù solo per fine, così chi t'ama muore assieme a te. Io questa qui penso che sia la madre di tutte le canzoni. Questa l'ha scritta Romolo Balzani, che è stato il primo vero cantautore romano. Arrivederci Roma, non so scordarti più, mentre l'inglesina s'allontana, un ragazzinetto s'avvicina, va nella fontana, pesca il soldo e se ne va. Arrivederci Roma. Questa canzone secondo me è proprio l'essenza della romanità, del gusto godereccio per la cucina, per le belle donne, per l'accoglienza. E più o meno la canzone fa così. Semo de Roma nostra li mughetti, semo romani e in più tre severini, non è per di semo li più perfetti, cantamo tutti e semo ballerini. Se dice gente allegra Dio l'aiuta, e a noi ci aiuta e vuoi sapere perché, ogni tanto una magnata e una bevuta e tutto il resto gli è da sé. Insomma sì, faremo questo giro per Roma attraverso la musica, le canzoni, delle storielle, alcune vere, alcune inventate, perché i romani sono bugiardi. Quindi starà a voi capire quando dico la verità e quando dico le bugie. Mantellate so delle sole, ma Roma so soltanto celle scure, una campana suona tutte l'ore, Cristo non c'è sta dentro ste mura. Semo romani, tre steverini, semo signori senza quattrini, per cuore nostro è la capanna, cuore sincero che non t'inganna, si sta in bolletta. Scrivere canzoni romane per me è diventata una cosa molto naturale, forse perché il famoso detto parla come magni è vero, non è molto elegante, ma noi quando ci esprimiamo in dialetto siamo più veri. Quando poi parliamo di Roma diventiamo tutti poeti. E quindi io ho scritto tutto d'enfiato quando si parla di te. Roma è come una donna, mentre si
se sta a spogliare, tu basta che la guardi e te fa innamorare. Non puoi capire che bello poterla accarezzare, è come un ritornello che il cuore fa scoppiare. Per fortuna mia madre è stata veloce, perché mia madre era una persona veloce, soprattutto quando mi menava, perché insieme a mio padre mi hanno menato tanto, e come potete vedere non sono cresciuto con nessun complesso, non so cresciuto e basta. Mamma, ti ricordi quando ero piccoletto che me ci voleva la scaletta panna a letto? Mo che so cresciuto, mamma mia, devi vedere, figurati che faccio il corazziere. Con me sul palco ci saranno Stefano Indino alla fisarmonica, al pianoforte ci sarà Luigi Maio e Massimo Aureli alla chitarra. Ci saranno degli ospiti, sarà una bella serata. E allora su, mettimesi a cantare, lasciate che ve nasca una canzone fiorita sulla bocca come un fiore. Buon divertimento con Roma Scanzonata qui dal PUF, dal centro della storia. Sto al centro della storia. Ci vediamo. Ma che ve importa d'essere un po' stonati, son queste le dolcezze della vita che manco da rivolti è già finita.